14, bilancino da 20 kg, peso da 20 kg, peso da 20 kg, wall da 9 kg, tre metri e 0,5. Giocatore. Adesso passo qui, va bene. Sì. Ok. Come parti con i clean and jerk? Ci sei? Vado, 2, 1, via. Dai. Un minuto. Uno e 15, Indietro. 2 minuti adesso. Dai che sta andando bene. Costante, bravo. Tre minuti adesso.
vai sotto i 4 minuti. Bravo. 3,54. 50 calorie. Dai così. Respira. 5 minuti. Ho perso il cuore. Oh no. Quanto so? 5,55. Sei e 30. Sette. Sette e 30. Otto. Otto e 30. Dai, amore.
9,55. 10. 11. 11,30. 12. 12,30. 12,37. 13. Forte quest'ultima caloria. Dai. Quanto? 13,15. 13,30. 13,40. 13,50. 55. Stop.